Top Re Vende casa per te. alle porte di Cupello, adiacente via Giovanni Paolo, vi proponiamo in vendita questo panoramico e pianeggiante terreno edificabile, a pochi minuti dalla cittadina di Vasto e dal mare Adriatico. Top Rent, per vendere o trovare casa. Questo meraviglioso terreno edificabile, di circa 1400 metri quadrati, e con fabbricabilità 0,40, è ideale per la costruzione di una villetta singola o bifamiliare. Pianeggiante, di facile accesso, con una splendida vista panoramica che spazia fino al mare, e la doppia esposizione solare. Caratteristiche perfette per realizzare la villa dei tuoi sogni. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Vende casa per te.